Ciao a tutti ragazzi, oggi apriremo insieme un mio slime e sarebbero degli slime un po' come quelli degli Skifdoll, però non so come loro. Allora, ho quella e questa, che sono due. Questa l'ho già aperta. Ho già fatto la recensione di questo un po' di giorni fa, un po' di tempo fa. E oggi sono qui con un nuovo video sempre di Mel Slime, che però ho cambiato colore, come potete vedere, che questo è blu e questo è verde. Vabbè, questo lo sapete già. Allora, questo qui è il mostro di Frankenstein. Sarebbe Frankenstein, vabbè, questo qui è Frankenstein e questa era la mummia. Vabbè, questo è Frankenstein, mettiamo da parte la mummia, che adesso non la guardiamo più. Questo è Frankenstein, che mia mamma me l'ha comprato oggi perché potevo andare un giorno in un gioco che costava, sì, in un gioco che costava, questo qui costa 2,99 €, che costava 5 €. Però non ci sono andata per fare contente le altre. Quindi mia mamma ha apprezzato il mio gesto e come regalo mi ha fatto questo, anche se non costava 5 €. Vabbè, io direi subito di aprirla, così vediamo questa slime. Sì. Allora, apriamo da qui. Ok. Partiamo da Frankenstein. Frankenstein. Per far arrabbiare. Ok. Ok, ecco Frankenstein. Dentro troviamo il booklet, molto carino, come quello, come l'altro. Questo bicchierino fa molta paura, cioè fa paura quasi. E all'interno ci sono due animali, che già sapevo che c'erano. Oh mio Dio. Ok, so già com'è la gelatina, cioè slime, perché comunque l'altro, questo colore mi piace un sacco, mi ricorda l'acqua, le meduse, i pesci. Beh, le meduse non proprio. Vabbè, comunque dentro ci sono due animali che adesso togliamo subito, perché a me non è che mi piacciono molto gli insetti, però togliamola, anche se fa schifo, non toglierla, gli animali mi fa veramente schifo. Aspettate, ecco fatto e voilà, abbiamo tolto il primo animale. Tra l'altro le mani tutte appiccicose, cioè bagnaticce. Ecco l'animale ed è diverso da questo, però questo invece mi sembra uguale. Sì, questo è uguale, che è sempre il bruchetto, però è più bella perché è nuova. Ok, tra l'altro le manette schifose, vabbè, non importa, si vede quello nuovo e quello vecchio, perché quello vecchio è un pochino più usato, no, è usato, e vediamo un secondo, arrivo subito. Scusate, riecco la carta e scusate, riecco. Allora, questa mascotte mi fa davvero paura perché fa davvero schifo. Vabbè, proviamo la stessa prova con la mummia, cioè col teschio. Oh sì, sto cominciando. Questo funziona un po' meglio di quell'altra slime, perché quella verde sembra che è uguale, però dalla bocca, cioè dagli occhi lo prendo un po' di meno e poi è più appiccicoso.
so perché mi fa questa impressione. Comunque molto bella, anche lei con questi animaletti. Scusate se prima non li ho fatti vedere bene, aspettate che c'è un po' di gelatina, perché vabbè gelatina, vi dico gelatina adesso perché vi ricordate la gelatina, vabbè. Comunque sì, è appiccicoso, però è andato giù abbastanza facilmente. Ecco, questo è il primo animale. E il secondo. Sì, questo qua è uguale. Vabbè, comunque sono molto felice. È un colore molto bello, anche questo. E niente, noi ci vediamo alla prossima. Ciao!